Questo video è una produzione Miridu Channel. Dopo lo zodiaco, l'oroscopo cinese e l'oroscopo maya, arriva finalmente l'oroscopo siciliano, a cura di Paolo Fox. Buongiorno dal vostro Paolo Foxy. Andiamo a vedere come sarà la vostra settimana segno per segno. Succedendo. Settimana ricca di incontri, però fate attenzione ai colpi di scopa. Nel lavoro cercate di essere più concentrati perché avete attesa occasione. E dietro, questa settimana cercate di stare un po' di più all'aria aperta. Andate fuori e socializzate con gli altri. Non fate come al solito vostro che fate cade rullate in tierra. Babbaluci. La settimana vi sembrerà scorrere lenta. Possibili ritardi ad appuntamenti importanti. Domenica potreste imbattervi in una situazione che vi fa nascere i coini fuori. Rizza. Questa settimana attaccatevi al scoglio. A tarone. Il partner potrebbe farvele fusa, ma voi non cadete alla tentazione di entrare subito in calore. Se siete nervosi, maneggiate con cura lo sportello della macchina perché lo potete suonare. Coniglio. Possibile discussione con amici, affalecchiate a ricchi. Balanza. La vostra settimana potrebbe essere un po' più pesante del solito. Palommerda. Questa settimana sentirete il bisogno di svolazzare di qua e di là, però fatemi una cortesia, state lontano dalla mia macchina. Poi ecco, sentirete qualche leggero fastidio all'altezza della pancetta, però nulla di grave. Evitate discussioni con il carnezziere, se no succede un macello. Cervo, se il vostro partner non è più quello di prima, domandatevi il perché. Passatevi una mano sulla coscienza e un'annatiesa. Giabbia. Questa settimana vi sentirete pieni di liquidi. In caso di perdite, chiamate un fontaniere. Scuime. Questa settimana cercate di non abboccare a tutte cose. Cercate di essere più furbi, se no va a finisce che va bruciati i cagni. Bene, questo era l'oroscopo della settimana. Prima di darvi appuntamento alla prossima settimana con l'altro oroscopo, vi spio il proverbio del giorno. Al contadino non fare sapere che io me cuico con sua mogliere. Pronto Gio? Metta la pignata che ti porto un bollito!